Fin da bambini inseguiamo i nostri sogni Per chi cresce con la fibrosi cistica, raggiungerli è più difficile Per chi cresce con la fibra Per chi cresce con la fibra Per chi cresce con la fibra Serve fiato per star dietro i sogni Prendersi cura di sé è il modo giusto per non fermarsi Per chi cresce con la fibra